il nodo dell'infinito il nostro viaggio sarà anche oggi un'avventura meravigliosa tra mille strade e diversi alloggi ogni tramonto è di nuovo rosa con la pianura dietro le spalle saluteremo la nebbia grigia e la tristezza lasciamo in valle non la mettiamo nella valigia per ogni viaggio che noi facciamo c'è sempre un posto da ricordare ogni parete che percorriamo è un nuovo amore da fotografare con l'emozione del primo giorno cavalcheremo la nostra vita e non faremo mai più ritorno per un'avventura sempre infinita punte di stelle ricameranno sentieri impervi e misteriosi mentre i venti si calmeranno per cedere il passo generosi a noi che un'altra volta ancora proteggiamo dentro al cuore la nostra storia favolosa arrampicando verso il sole e porteremo le nostre menti al di là degli orizzonti e legheremo i nostri sorrisi con il nodo dell'infinito e fra le labbra terremo i segreti di tutti quei racconti e nelle orecchie la voce del vento che solo noi abbiamo udito grazie a tutti